E' il vizio! Eccolo va! Nuovo tatuaggio, tra di vento su braccio Nuovo binte, altro viaggio Mi conosce la faccia da pagliacci Sicuramente hai detto che non ti piaccio Che cazzo stai facendo? Troia? Tranne te, fatti un bel bidet Tranne te Dove porco il diesel è? Puoi smettere che te la rompo prima che abbiamo Sanremo Va bene Non va bene